110 No, non puoi, non puoi Morto Non puoi, fretta, fretta Morto Morto Per pochissimo noi ci siamo qualificati alla duo cash cap Però vi giuro che abbiamo dominato tutto il torneo Volevo ringraziare Francesco, Marta, Luca e Tony Per aver attivato la campanellina e commentato Io vi lascio direttamente al video E vi prometto che la prossima volta ci qualificheremo Però ho fatto un drop di merda ti dico Dimmi che tu sei buono Ok ma non viene nessuno Non c'è l'antenna, già te lo dico Possiamo puntare direttamente a prendere quella se vuoi No, uno, uno, uno solo Uno solo tutto verso destra Per la montagna tipo vuole andarmi È andato lontanissimo Vuoi busciarselo Vuoi busciarti la sua Sì, sì, vabbè Guarda, uno, vai Dove è questo? È andato là sotto uno Non è che l'altro da dietro non l'hai visto? Io non l'ho visto, io non l'ho visto questo Oh, non lo so Eh, è sceso, è sceso Probabilmente non ci ho sentito manco No, a sinistra Ma si, ottima Non mori, non mori Sopra l'antenna, sopra l'antenna No, mi blocchi, mi blocchi Ti faccio le bacche, ti faccio le bacche Ti va andato? Eh, non lo so La kill Ah, davanti Ho visto un passo, vi sono passo Sì, pure io Sotto, sotto, sotto Va via, via Ok No, no, sono ancora qui sotto Ok, sei andato via Fatti subì che ha meno vita Fatti subì Eh, sì, sì, lui, lui, lui Vieni, vieni Ti esco qua Sì, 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 vanno verso l'isola Scusami, mi hanno detto No, sono state, sono qua Allora, dentro le case o dentro l'isola? O verso l'isola? No, sono andati proprio nelle case Qua? Qual è sul tetto? Ma chi ancora non ci vuole gicchiare? Uno sotto, uno sotto 110 Ok Salgo Salgo con l'altra io Ah, una sola da questo lato Una sola da questo lato Sì da solo Ok Salgo su Nei tu, sopra Preso zipline Non so dove stanno Non stanno di me, però Vai con te Vuoi andare sotto? No Abbiamo bunker, noi La prendiamo sotto, dici? Qua ci sono sotto, mi sa Dici? Buo, a sinistra, però Ma andiamo Questi ferrono Stanno affettando, stanno affettando Stanno affettando Ok Chigliamo, chigliamo Tutto Guardo Staccato l'altro Morto, morto Morti tutti allora Ti ha dato la kill di quello? Ok, no, no, c'è un altro Arrivo Ha rifuttato un altro Sparo, sparo, sparo Vai giù, vai giù, vai giù Vengo giù Vengo giù, vengo giù Vado sotto, vado sotto proprio Ci vediamo sotto Oddio Zato il posto venire Ho messo un fortatelo Ah, sì Rischiamo di perdere Mi pushano Io sono sotto Ti pushano Scendi sotto in casa Sì, mi pushano Sì, sì, mi butta Mi butta, mi butta Sì Oh, devo andare via Hai paura di morire Puoi andare via? Provo Sì, ce la faccio, ce la faccio Stai sotto? Oh Vuoi però rifiutare Andargli nel tetto? Ah, ma secondo me Già l'hanno presa, bro Vieni in casa Vieni in casa Ok, tanto ce l'avrà sentito Sicuro Vuoi rompere i muri Così non possono stare là, bro 182 30 white Vai, vai, vai Scendi, scendi 60 white Non lo vedo Qua sinistra, qua sinistra Ah, è andato via, mi sa È andato via Vai, vai sopra Vai sopra Riprendiamo il cazzo di cosa L'unica salvezza che abbiamo Qua, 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 vieni Guarda un player a essa, vest Ok Spara, bro, spara Tutto? Morto? Morto? Non ha niente Rompi quel bunker Rompi quel bunker Sì, sì Passi pure dietro Rompi quello Cosa che passi? Hanno messo di nuovo un altro bunker, bro Non lo rompiamo Però vedo passi qua dietro Sì, sì Confermo Confermo Hanno rotto Ci credo mai nella vita Morto Vai dentro Vai dentro Morto Morto Vieni Ho un HP Vandare sotto Vandare sotto Ho veramente un HP Questo l'ho ucciso Io sono sotto Io sono sotto Riesci a portarmi quella giù? No, no, no Aspetta, sì, sì Aspetta Abbiamo la casa noi Il bush è ancora avrì, no? Tieni, bro Butta Ho pure i fortatili Ho quattro fortatili Sinistra Si crackano nel bunker Là, possiamo romperlo 33 Uno è crackato Sotto, sotto Rompiamo a scuola Rompiamo a scuola Rompiamo a scuola Carico Rompiamo a scuola Rompiamo a scuola Aspetta, aspetta Che devo chiudere la porta No 25 Morto, morto uno Morto uno C'è ancora uno dietro Vai sul compagno L'ho ucciso Oddio Attento L'hanno ritti Qua pure potrebbe essere Rompiamo 23 Rompi Rompi da dentro Sì, sì Teniti sempre col più di papa È sceso uno Ok Vengono Sopri di noi Roti Senti sotto No, no È andato via È andato via È andato via Sì, sotto è in casa Intendo Ok Quello a sinistra è morto No, no, lo so Non ti so di Non ti so di No, no Arriva un altro team lì Un team c'è qui Arriva un team 15 Rompi la scala Rompi la scala C'è un altro team qua E attento C'è un altro team là Sì, sì Va bene Uno fuori safe La rezzano ancora L'ho vista Sì, l'ho vista pure io Non lo vedo Ma lui Sta là Morto Bravissimo Quanti colpi ad R 370 Non lo so Oh, dietro Non muoio Morto Bravo Morto Prendi il medaglione Non ce l'ho Fatti il medaglione Fatti il medaglione Più importante il medaglione Metti un coso Sì, sì, sì Messo, messo Dobbiamo andare in zona verso destra poi Arrivo Ho detto un bunker In zona Non so se sto proprio vivo Arrivo L'ho messo Lo metto in zona io il bunker Hai un altro medaglione? Faccio un mini? No, no, no Ho solo mini Hai il medaglione? No, non ce l'ho Hai un mini? No Sì, deve un mini Tieni qua Dietro, dietro Morto Medaglione Non ce l'ho Non ce l'ho Ah, c'è un mini Non piccato troppo Però è uno di vita Araccato, araccato Uno Vieni qua Morto, morto Sono andato sotto Sono andato sotto Altri due, altri due Io sono god qua sopra Io sono god Tieni due, tieni due lati Ce li diamo, eh Andiamo C'è un bunker, no? Sì Tieni, tieni, tieni Quattro bunker Dei due bunker a terra Ok, ok, ok Dovevo andare a sinistra Dovevo andare a sinistra Ok Vieni qua Laggiù, laggiù Stiamo dentro Non abbiamo vita Vieni qua Morto, morto Vieni in bush Vieni in bush Arrivo Qua Lotto Close Vai davanti Vieni in bush Vieni in bush No, no, vieni davanti Vieni davanti Arrivo, arrivo, arrivo Sono morto Topo dove va? Topo dove va? Uno, viva Nooo Il coraggio va?